Salve, sono Fabio Fioroni e dal 1981 che il 9 ottobre celebro la nascita di John Olo Lennon con un piccolo tributo, quest'anno sarebbero stati 71 anni e quindi gli dedico 71 secondi e il compleanno è anche di Sean, il figlio prediletto di John, sto parlando di Sean Toro Lennon Ono Siamo sotto la statua come avete visto di Guido D'Arezzo, quello che ha fatto le notazioni musicali quindi una cosa molto importante anche per John Olo Lennon, che dire, che cosa si può dire io metto sempre questo triscione, war is over, if we won't eat happy peace man from John e Yoko perché secondo me è uno slogan pacifista molto importante, è uno slogan che tutti dovremmo utilizzare più spesso quindi non rimane altro che fare gli auguri di buon compleanno Happy birthday to John e Sean Olo Lennon e questo per ora è tutto, ciao!